Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Cari amici pellegrini, buongiorno. Proseguiamo il nostro cammino sui passi degli Apostoli. Abbiamo ricevuto il dono dello Spirito Santo, che è il dono per eccellenza. Siamo stati rinnovati e oggi, per aiutarci a meditare sul brano degli Atti degli Apostoli, capitolo 2, versetti 42 e 47, vi invito a pregare in modo più particolare lo Spirito Santo come Padre dei poveri. Dagli Atti degli Apostoli. Erano assidui nell'ascoltare l'insegnamento degli Apostoli e nell'unione fraterna, nella frazione del pane e nelle preghiere. Un senso di timore era in tutti e prodigi e segni avvenivano per opera degli Apostoli. Tutti coloro che erano diventati credenti stavano insieme e tenevano ogni cosa in comune. Chi aveva proprietà e sostanze le vendeva e ne faceva parte a tutti, secondo il bisogno di ciascuno. Ogni giorno tutti insieme frequentavano il Tempio e spezzavano il pane a casa, prendendo i pasti con letizia e semplicità di cuore, lodando Dio e godendo la simpatia di tutto il popolo. Mettere ogni cosa in comune, umanamente è difficile, anzi impossibile. Sì, certo, si possono mettere in comune alcune cose, alcuni talenti o degli interessi in vista di un progetto. Niente di più normale, niente di più umano, insomma. Ma mettere ogni cosa in comune. Pensiamo un po' a questo ogni cosa. Che cosa evoca per noi? Che cosa ci viene in mente? O piuttosto, chi ci viene in mente? Forse c'è una persona che potrà aiutarci. È la povera vedova in Marco 12,44. E confessiamolo, la sua generosità ci fa paura, come ha fatto anche paura a Giuda la generosità della donna che ha sparso sui piedi di Gesù una quantità d'olio di nardo molto prezioso. Noi diremmo spontaneamente, ma questi gesti d'amore sono esagerati. In effetti, sono esagerati, come è esagerato l'amore di Dio per noi. Santa Elisabetta della Trinità era addirittura affascinata dal troppo grande amore di Dio verso di noi. E quando uno ama, ma ama veramente, c'è sempre un po' di follia. Si tratta però di una follia sana, che non distrugge, ma che edifica nel dimenticarsi per l'amato. Una follia d'amore che dà la propria vita affinché l'altro viva pienamente. E c'è solo lo Spirito Santo che può darci questa grazia e capacità di amare con l'amore stesso di Gesù. Lo Spirito Santo è veramente il Maestro che ci insegna a discernere bene come perdersi in Dio per avere la vita in pienezza, per avere la vita e darla. Chi perde guadagna, tutto quello che non è dato è perso e marcisce. Ma attenti, ci vuole sempre il discernimento. Dobbiamo camminare accompagnati, non siamo noi che decidiamo come amare e a che misura dell'amore, a che misura siamo chiamati. Dare tutto quello che abbiamo. Qualcuno penserà che questa esigenza vale solo per la comunità religiosa. I consacrati hanno fatto il voto di povertà, alcuni tra di loro vivono la vita cenobitica, quindi questa messa in comune riguarda loro e solo loro. Alcuni, e anche tra i consacrati, diranno che tutta questa messa in comune è un'utopia, o un ideale dei primi cristiani. Chi me lo fa fare di vivere questo ideale in questo nostro tempo
in cui si respira l'aria di un mondo piuttosto individualistico. Altri ancora diranno che questo desiderio di mettere e tenere tutto in comune è stato o è applicato in tante ideologie e dittature, e ne vediamo i frutti di morte. Ogni volta che un colosso di ferro dai piedi d'argilla crolla, egli lascia dietro di sé tante macerie materiali e umane. In breve, constatiamo con questo piccolo elenco che c'è come un sospetto che grava sulla condivisione dei beni, a tal punto che Papa Francesco si è sentito di dover ribadire che condividere i beni, avere cura dei poveri, non è fare il comunista, ma è il centro del Vangelo. È il centro del Vangelo perché ci fa imitare Cristo, che da ricco che era si è fatto povero per voi, per noi. Pensiamo un po', il Signore ci ha dato tutto, ha dato il suo proprio figlio, ha dato se stesso e ci ha dato lo Spirito Santo e ci invita ad amare in modo umano e divino, tutti e due insieme. Veramente questo è importante. Ci invita a donarci per poter dire a Dio e ai nostri fratelli e sorelle: tutte le cose mie sono tue e tutte le cose tue sono mie. Allora, per dire la verità, noi abbiamo piuttosto questa tendenza a dire tutte le cose tue sono mie e tutte le cose mie sono mie, visto la ferita del peccato originale che ci ha reso così egocentrici. Ma come ha detto un teologo, più originale del peccato c'è la grazia. E lo sguardo teologale ci invita a vedere oltre i nostri limiti, oltre ai limiti degli altri, per contemplare questa immagine e somiglianza divina in noi e negli altri. Perché c'è solo la Santa Trinità che può dire in verità tutte le cose mie sono tue e tutte le cose tue sono mie, perché l'unità d'amore tra il Padre e il Figlio e lo Spirito Santo è perfetta, ma almeno noi siamo chiamati a partecipare di questo amore tra di loro. E non dimentichiamo che l'amore nella Trinità non è ripiegato su se stesso, ma è estasi, cioè uscita da sé. L'amore che c'è nella Trinità esce e si è incarnato per strapparci dal nostro egoismo e farci entrare nel movimento dell'amore. Quindi non abbiamo paura di lasciarci strappare dal nostro io per accogliere l'amore gratuito di Dio. E per imparare a decentrarci, un altro personaggio dopo la povera vedova ci aiuterà, ed è il figlio maggiore della parabola del figlio prodigo. Troppo spesso giudichiamo molto velocemente il figlio maggiore, ma mettiamoci nei suoi panni per sentire il padre dirgli e dirci: figlio, tu sei sempre con me e tutto ciò che è mio è tuo. Fermiamoci a contemplare la prodigalità del Padre che dice ad ognuno di noi: figlio, figlia, tu sei sempre con me e tutto ciò che è mio è tuo. Come non essere nello stupore e nell'azione di grazie, come non essere in una profonda gratitudine. Quando riceviamo tanto amore da Dio, come non voler trasmetterlo? Dio è amore, Dio è luce, Dio è fuoco, Dio è un torrente, la cui natura è donarsi. I teologi parlano di Dio come bonum diffusivum sui, quindi Dio è il bene che si diffonde. L'amore ricevuto che non si trasmette non è più amore, è egoismo, diventa un lago le cui acque sono morte. Dio invece è vita. Il Padre è il donatore, ci ha affidato la creazione, ci ha affidato i nostri fratelli, le nostre sorelle. Dio Padre è la fonte di ogni bontà
come dice San Giacomo. Ogni cosa buona e ogni dono perfetto vengono dall'alto e discendono dal Padre degli astri luminosi, presso il quale non c'è variazione né ombra di mutamento. Il Figlio è il donato e ci dona lo Spirito Santo, l'altro Paraclito, che è il datore dei doni. Se Dio è Padre, siamo tutti fratelli e sorelle, siamo anche eredi e chiamati a partecipare a questa bontà per accoglierla, riceverla e donarla. Per accogliere l'amore di Dio ci vuole una sola condizione: riconoscersi bisognosi e poveri. E la povertà è l'inizio della santità, perché è l'inizio dell'umiltà. E quindi attenti, intendiamoci bene sulla parola poveri. Poveri non ha un senso negativo o depresso: sono una povera donna, sono un povero uomo, non valgo niente. Questo sarebbe una bestemmia, perché Dio ci ha tanto amati da darci il suo figlio come neonato, crocifisso e risorto. E il Signore nutre verso di noi una profonda stima, un amore infinito che non avremo mai finito di contemplare. Voi sapete che non a prezzo di cose corruttibili come l'argento e l'oro foste liberati dalla vostra vuota condotta ereditata dai vostri padri, ma con il sangue prezioso di Cristo, come di agnello senza difetti e senza macchia. Lui ci ha amato così tanto. Per donare, noi dobbiamo scoprirci quindi poveri e sapere ricevere. Questo è molto importante anche. San Paolo ci chiede: che cosa mai possiedi che tu non abbia ricevuto? E se l'hai ricevuto, perché te ne vanti come non l'avessi ricevuto? Allora facciamo un po' memoria anche di tutto quello che abbiamo ricevuto e che riceviamo in continuazione, come il dono della vita. Possiamo anche essere nello stupore di ricevere ogni giorno la vita, quando noi ci risvegliamo. Grazie Signore per questo dono della vita, per il dono della vita fisica, ma anche il dono della vita eterna, che sarà veramente questo essere in Dio pienamente. E vediamo che il fatto di scoprirci creature di fronte al nostro Creatore e Salvatore ci dà una profonda gioia, perché facciamo l'esperienza che siamo delle creature così amate, infinitamente amate, e lo sappiamo anche che l'amore fa assomigliare. Se uno ama, si trasforma nell'amato, diventa uno. Anche il mistero del matrimonio, il mistero della vita consacrata, il mistero della vita battesimale, perché qualsiasi sia il nostro stato di vita, siamo amati e questo basta. E noi dobbiamo quindi accogliere semplicemente questo amore e fare così la gioia di Dio. Per finire c'è un bellissimo mosaico di padre Rupnik che rappresenta il buon samaritano che si prende cura del povero. Tutti e due hanno gli stessi tratti, quelli di Gesù. Sembrano due gemelli. E ricordiamoci, Gesù non si è mai identificato con i suoi discepoli, dicendo per esempio: «Bravo Pietro, mi assomigli, sei un bravo discepolo». Invece si è identificato con i piccoli, i sofferenti. E potremmo anche meditare la parabola in Matteo 25, 34, 36. Dio, Gesù, si identifica con i poveri. Quindi non dobbiamo avere paura della nostra povertà, perché è il nostro tesoro per amare Dio in verità. Signore, facci vivere per te. Tu hai creato ciascuno di noi in un modo unico
non siamo qui per caso, ci hai voluti e il tuo amore ci crea e ci rinnova in continuazione. Ciascuno di noi non ha una missione, ma è una missione, come ha detto Papa Francesco. Ciascuno di noi ha il suo posto, ciascuno è necessario e deve suonare il suo spartito, perché l'accordo è sempre polifonico. Aiutaci a fare della nostra vita un'Eucaristia. Portiamo il pane e il vino della nostra vita, tutte queste cose semplici della vita ordinaria. E presentiamo tutte queste cose a Dio per farne un'azione di grazie, perpetua. Questo è anche la nostra chiamata di battezzati, è il nostro sacerdozio battesimale. E così possiamo fare di tutta la nostra vita una perenne lode alla gloria del suo nome. Signore, rendici buoni come un buon pane spezzato per essere condiviso e mangiato, e che la nostra vita diventi un dono e una benedizione per gli altri, che le nostre povertà che offerte possano diventare il tuo tesoro. Amen.